Vai Gabri! Pizzi, basta? Sto dicendo, voglio sapere, scrivere qualcosa Zade, zade, ok, ci vediamo dopo, ciao Spettando Vai Gabri! Vai Gabri! Vai Gabri! Pela Ega Vai Gabri! Posa ragazzi! Posa! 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 Vai Gabri! Posa! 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 Voi! Guarda che stasicci! Guarda che stasicci! Cavolo di qua! Guarda che stasicci! Mettilo dentro! Guarda che stasicci! Sei f**to! Mi c'è il paro! Mangia il dico! Porta! Con Caputo! Dai raga! Dai Raga! Dai Raga! Aiuto! Dai ragazzi! Dai nocce! Arbitro, non perdere tempo! Ancora uno! Ancora uno! Sì, siamo a 3.38 Oh, poi non ti chiamo a sale Tra poco sale però Mettila bene, dai là Dai, dai Dai, dai Dai, dai ragazzi Dai, dai, dai Meglio Meglio